Ciao. Io me ne vado a fare il bagno. Sì, buon bagno. Grazie. E chi mi vuol bene mi segua. Io ti voglio bene. Usagriamola. Permesso. Quello che mi ha colpito le più di lei sono stati gli occhi. Quegli occhi meravigliosi dal colore così strano. Un po' grigio, un po' marrone. Qualche volta erano anche un po' sul verde. Quegli occhi grandi, a fiori, a fiori grandi. Io credevo che i miei occhi fossero castani. Sì, prima che si mettesse in bikini. Ma quel bikini i riflessi hanno prevalso. Elena, io mi allontano un momento. Ma dove va? No, vado un momento là perché... Ma io voglio fare il bagno. Lo facciamo insieme dopo. No, perché ho visto uno che mi deve dei soldi. Allora capito, eh? Zitta. Sì, sì, allora vada.